Ciao a tutti raga, come state? Spero molto bene. E oggi vi faccio assaggiare, cioè non è che assaggiate voi, assaggio io come fate, come fate ad assaggiare voi se voi siete lì, io sono qui e voi non ci siete, quindi non assaggiate, assaggio io, ma vi dico com'è questo coso e non ho la benché minima idea di cosa ci sia scritto, ma probabilmente stiamo per mangiare un Camin, scusate, devo avvicinare perché a quest'età non ci leggo molto bene. Un Kamin Rider Gummi al gusto Bandai Namco, che in giapponese probabilmente sono i lamponi. Ma adesso passiamo all'assaggio. Ah, è a ben 13 di livello di bontà su una scala da 1 a 10 e qui abbiamo 4 di livello di gommosità perché a quanto pare sembrano essere delle gomme gommose. Ma adesso andiamo a aprire, ma in realtà l'ho già aperti. Ma andiamo ad assaggiare. Se vi piace questo video lasciate like, a un like farò la mia collezione manga 2. Questi sono i- questi sono il contenuto della busta che adesso andremo a assaggiare. In realtà vi ho preso in giro, ah, pesce d'aprile, uno l'ho già mangiato, ma non vi ho detto com'è, quindi adesso lo rimangiamo e vi dico com'è. Mangeremo lui, il disco speciale di Bandai Namco. Al tatto sono veramente molto gommosi e mi piace molto, anche perché io ho un feticismo per le gomma e le cose trasparenti, o almeno così dice il mio psicologo. Ma ecco qui, potete vedere che è particolarmente gommoso, fatto da caramellai gommosi che lavorano nel campo gommoso. È veramente molto soffice al tatto e molto buono. Come potete vedere, se lo mettiamo alla luce, brilla e diventa trasparente. Possiamo addirittura vedere il mio bonder dito dietro. Bene, ma passiamo all'assaggio. E oh, no, scherzavo, lo assaggio io. Mmm, mmm, sì, sì.